O Dio, Babbi, devo darti una notizia clamorosa. È tornato Step. Non mi dire che da New York non hai mai provato a chiamarla. Scusami, ma perché mi parli di Babbi? Sono due anni che non l'avevo. Ma che ti prende? Sopendo che ti ho perso, ti scatto un mondo. La vuoi smettere di seguirmi? Io seguire te, ma se fai... Ma voi due vi conoscete? Ragazzi, lei... Gino. Mi piacere, sono Gino. A che pensi? Al mio sonno. A quale? Magari quello mio. Per sentire. Non sono sicura, più di un monte. Ieri sera non ha significato niente per te. Tu hai la testa da un'altra parte. E voglio amore tutte le attenzioni che sai dare. E voglio indifferenza se mai mi vorrai ferire. Non basta più il ricordo. Ora voglio il tuo ritorno.